Questa volta Qua lei la tua strategia? Non dirlo agli altri Ma faccio il tifo per te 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 Hai buone possibilità di vincere Però ci sai fare Ma faccio il tifo per te Guarda a un cavaliere della morte Si è congelata nella sua mano all'istante Stai andando bene Nooo La battaglia in furia là fuori Vogliamo il battino Non ho paura di nulla Non ho paura di nulla Non ho paura di nulla Continua così, forza Non ho paura di nulla Ma faccio il tifo per te Ma faccio il tifo per te Gran bel lavoro Mantieni la pressione Le probabilità sono al mio favore Non ho paura di nulla Non ho paura di nulla Non ho paura di nulla Ma faccio il tifo per te Ma faccio il tifo per te Ma faccio il tifo per te Non ho paura di nulla Ma faccio il tifo per te Non ho paura di nulla Non ho paura di nulla Ma faccio il tifo per te Ho delle reclute fresche, fresche per te. Assolda pure una di queste reclute. Non è il più forte, ma combatterà con onore. Farò piazza pulita! Bella scelta, molto tattica! Versallo, tiro al versallo! No! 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 Tutti i migliori servitori vengono qui, merito della mia senape ultrapiccante. Continua così, forza! I tuoi servitori hanno davvero dato tutto? Assoldando quel servitore otterrai una tripa! Tiro al bersaglio! Un servitore in meno, una moneta d'oro in più. Anche io avrei scelto quello. Quante luce cause! Un servitore in meno, un servitore in meno, un servitore in meno. Un servitore in meno, un servitore in meno. Continua così, forza! Un servitore in meno, un servitore in meno. Rieccoti! Come va là fuori? Non è il più forte, ma combatterà con onore. Un servitore in meno, un servitore in meno. Un servitore in meno. Oh, oh! Stai facendo carriera! Un servitore in meno, un servitore in meno, un servitore in meno. Un servitore in meno. Un servitore in meno. Fidati del codice dei pirati! Stai andando bene Le sconfitte che non ti uccidono Ti rendono più forte Ottima giocata Chissà quali saranno le conseguenze Anch'io avrei scelto quello Anche a me non piaceva Eccoti una moneta d'oro per il disturbo Ottima giocata Chissà quali saranno le conseguenze Mi piace il tuo modo di pensare Doi piloti Tiro al bersaglio Per il Tiro al bersaglio I tuoi servitori hanno davvero dato tutto Assolda pure una di queste reclute Me lo voglio io Voglio io Voglio io Voglio io Voglio io Fidati del codice dei pirati Continua così Sì forza Fidati del codice dei pirati Fidati del codice dei pirati Ho una grande armata Non ho paura di nulla Fidati del codice dei pirati Hai buone possibilità di vincere Fidati del codice dei pirati Fidati del codice dei pirati Fidati del codice dei pirati Fidati del codice dei pirati